Ti devo un favore. No, non è una minaccia. Hai superato le mie aspettative. Forse meriti una promozione. Sapresti guidare un battaglione? Una misera contesa per avversari ancor più miseri. La diplomazia è un'arte sottile. Non metterà alla prova la mia pazienza. L'impero prima di tutto. E pensare che mi chiamavano Storpio. Non hai disciplina. La fine della guerra è la morte. Qual tedio! Una nazione conquistata è una nazione leale. Sono circondato da un branco di diati. La forza è l'unica maestra. Ricordiamo loro qual è il loro posto. Ti conviene morire prima che i miei corvi ti trovino. Il diritto di governare è nelle mie mani. Questo è il minore dei miei crimini. Se proprio insisti a morire. Sottomettiti. Sono necessari dei sacrifici. Debole nel corpo, debole nella mente. Osi opporti a Noxus? Le mie mani non dispensano pietà. Non tollero interferenze. Cerca di morire con dignità. Questa sarà la mia alibagione. Solo questo e niente più. Puoi sederti su un trono. Ma questo non fa di te un soprano. Vuol dire solo che è un fondoschiena. L'esito è stato deciso quando hanno portato un esercito. Ehi, un demone. Ho già visto questo luogo. Una visione. Una battaglia. Adesso mi chiamano malvagio. Come mi chiameranno quando vincerò? Come descritto dalle spie. Un peccato che io le abbia giustiziate. Mi aspetto un agguato. E' così che le blanche mi mostrano il suo affetto. I corvi hanno fame. Devo sapere chi ha una cotta per chi. Chi di voi è Beatrice? Cra, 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 cra. Ecco. Contenti? Non sto sorridendo. Minaccio solo di farlo. E' comunque una minaccia. Ho corvi più intelligenti di te. La morte è essa stessa profetica. La vittoria attende. Un altro pezzo abbandona la scacchiera. E' anche quello un modo di arrendersi. Un'altra delusione. Il loro tempo è giunto. Come previsto dal corvo. Questa non è nemmeno la mia forma finale. Arrogante da parte vostra considerarci rivali. Prevedibile, come sempre. Un nemico in meno fra i nostri ranghi. Non eri più utile. Parlatemi ancora dei miei crimini. E io vi parlerò del prezzo della vittoria. Siamo in guerra. Non dimenticatelo. Ha ucciso più con le parole che con le mani. Non che non ci abbia provato. Il destino è solo per i mortali. Più cercano di uccidermi, più mostrano che sono sulla giusta strada. Il sangue dei soldati è l'inchiostro che ridisegna i confini. C'è sempre una scelta. Anche nella verità. Le ombre del nostro impero sono gettate dalle ali dei corvi. Per vincere mi bastano solo gli occhi. Dovrei essere grato che abbiano la decenza di temermi. Un noxiano sa chi è e che cosa deve fare. Il dolore delle vecchie ferite è il ricordo più forte. Ogni decisione ha una conseguenza. Io lo so bene. Pensano giochi secondo le regole, ma non sanno che le regole le scrivo io. Adoro spiegare le cose agli idioti. Potrei ucciderli tutti, ma è molto più crudele mostrare loro che ho ragione. Mai fare un patto con un demone, se intendi rispettarlo. Nelle battaglie si può leggere il futuro, ammesso che uno sappia leggere. Loro sono un passo dal capire che io sono dieci passi avanti. Nacqui aristocratico. Divenni soldato. Si darebbero così tanto da fare per sopravvivere, se sapessero cosa gli aspetta? Scroto nell'oscurità che gli altri temono. Vedranno le loro vite scorrere, così come i loro segreti. Un enigma avvolto in un mistero, nascosto dentro di noi. Non sono le visioni che mi tormentano, ma quello che non vedo. Un rischio calcolato non è un rischio. Non basta per dare forza a Noxus. Non potrei comandare, se permettesse agli stolti, di agire secondo i loro istinti. Sono ciechi alla fredda logica di questo mondo. I corvi banchettano dopo ogni battaglia. Cos'è un altro demone, quando già ne possiedo molti? Il fango sui nostri stivali nasconderà le macchie di sangue. Il sacrificio di pochi per il bene di molti. So come mi chiamano. Sprecano le loro ultime parole. Una voce sussurra nelle tenebre, ma in pochi riescono a sentirla. Scacciateli dal campo di battaglia! Siamo in vantaggio! Chi stiamo combattendo? Vedo solo le loro schiene. Chiunque dica sto vincendo, è lontano dalla vittoria. Che i codardi siano puniti dai loro superiori. Scappano da Noxus sulle strade che abbiamo costruito. Ancora uno sforzo, e si spezzeranno. Ogni momento che passano respirando, accresce il loro vantaggio. Si muovono velocemente nonostante il peso del loro oro. Abbiamo una daga alla gola, ma le loro mani tremano. Pensano di aver vinto. Dimostrate loro il contrario. Non siete forse figli di Noxus? Non combattete per conquistare! Combattete per sopravvivere! Le sorti non sono ancora decise. La pazienza è virtù, ma ha i suoi limiti. Il vantaggio è nostro, se ne approfittiamo. Un pareggio! Che amarezza! Non perdere non significa vincere. L'equilibrio non è altro che la premessa del cambiamento. Temiamo essere capiti più di ciò che non capiamo. Dicono che l'ombra ti scruti dentro. Io sono l'ombra. Più osservo, più capisco quanto rimane nascosto. So cogliere anche i segreti sossorrati nell'ombra. Spesso nelle mie visioni uccido. Se chiudo gli occhi, non avvicinatevi. Ho già attraversato le vie della morte nel bastione immortale. Credono di aver vinto? Patetici. Un contrattempo. Nulla di più. Sono rinato? La verità non è mai così semplice. Lui è sempre lì. Vigile. Nel silenzio della battaglia, esso giace. In me, esso permane. Disse che era la tomba della regina dei ghiacci. Le hanno creduto. Cos'è questa storia sui fratelli? Combattono le nebbie sopra i mari, ma non guardano sott'acqua. Oh oh, lo sa la tua cara pronipote. Che cosa ha fatto questa C? Il pagamento per la sua sofferenza a Shurima. Una rosa nera. Nessuna figlia. Solo soldati. Creature delle tenebre che danno potere a coloro che possiedono. originale. Non c'è nulla degno di nota su Demacia, ma già questo è interessante. Creati dall'umanità. Un riflesso. Una sbirciatina. Pochi secondi nel futuro. Una cripta senza reliquie, ma piena di cadaveri. Ha respinto tanti pretendenti. Strano che non ne abbiano capito il motivo. Litigano mentre il vento ulula e i sigilli svaniscono. I suoi segreti sono morti col suo scultore. Non riconosci quella magia che tu stesso brandisci. Tipico di un demaciano. La loro terra versa magia come sangue da una ferita aperta. Di lui solo il sangue è utile. Volti che svaniscono nelle fiamme. È stata colpa sua. Il primo patto. Quello che lei ha fatto a lui. Anche lui ha sentito le voci sulla ragazza che è tornata. Le ha chiesto di fare ciò che non poteva. Uccidermi. Un bimbo che conosce solo odio lo confonde per amore. Qual è la tragedia più grande? Che è caduta in battaglia o che si è arresa? Un impero costruito su centinaia di omicidi. La verità sotto lo splendore. Solo la guerra genera profitto. Così tanti ossessionati dall'eroe. Parlami del martello. Il suo acerrimo nemico uno zannivoro? Un vergognoso. Teneva le loro mani mentre morivano sperando che la portassero con loro. Un re rimane nella nebbia e un altro marcia. Non c'è equilibrio con una mano sulla bilancia. l'eco di un'anima. Solo il dolore la riporta qui. Lo sapevo già. Parole. Null'altro che spezie di un banchetto noioso. Temeva ciò che non poteva comprendere. Se stessa. Chi nasce dalla magia non comprende di essere maledetto. finché non è troppo tardi. Uno schema che si espande. Ha scoperto come essere vivo. Ella gli era più vicino di quanto lui non capisse. Profonde pozze di sofferenza dove bambini giocano. Rinuncia alla tua vita. La mano della morte. Nella morte si è alzato l'ultimo velo. i loro sussurri mi solleticano la mente. Cosa mi hanno portato i corvi? Non ho ancora finito con te. La tua anima era già mia. Neva. Do Cro Na Fata Ogni giorno che comando Noxus muta sempre più in un'estensione della mia volontà. Tutti hanno dei demoni nell'armadio. Non chiederei a nessuno di far ciò che non farei io stesso. Non può esistere alcuna unità senza uno scopo e siamo tutti nati per lo stesso. Forse la tua fedeltà è mal riposta vecchio amico ma la apprezzo. Mi hai sostenuto quando venni esiliato e io ti sostenni quando eri ubriaco nonostante il tanfo. Credo questo faccia di noi nemici con benefici. Meglio essere temuti chiamati bastaglia. Non so se sei l'essere più saggio che abbia mai conosciuto o un mucchio di coperte ammuffite. Spine nel fianco ma il vostro fiore è ammirevole. Ah sì Cassiopeia ammiro la tua dedizione alle metafore. Era solo questione di tempo Darius fai ciò che devi ogni strada porta a Noxus ma ogni visione a Demacia. Scoprirai che questo delicato bocconcino è capace di difendersi. In testa hai solo la gloria e tanto tanto spazio vuoto. Cercare vendetta per il mio povero braccio scomparso? Ragazzina mi hai fatto un favore la mente è la sola arma e tu sei disarmato. Sanno chi ha ucciso tuo padre? O danno ancora la colpa a me? Se mi prenderete Noxus finirà in mani ben peggiori. Muoviamo entrambi pedini in una partita e guarda un po' a quanto pare sto vincendo. Vedi ogni mio difetto e non batticiglio. Non ti sembra poco saggio? La vita è noiosa senza sorprese. Certamente tu la rendi interessante. Il mondo cadrà nelle tenebre ma Noxus persisterà. Spesso la gente cerca un eroe quando in realtà ha bisogno di un antagonista. Non ho sangue vastaiano nelle vene è sulle mie mani. L'armatura migliore è vener dimenticati e tu mia cara sei tutt'altro che memorabile. Perché? È ancora vivo? Ancora un altro dei resti di Darkwill. Temeri Corvi parole di un folle che non sapeva nulla di demoni. Il tuo messaggio è il tuo potere. Non hai imparato nulla. Quando finisci gli insulti prova l'acciaio. Non un'altra parola. Sei l'unico che conosco che crede in quello che dice anche dopo averlo detto. Se vuoi elencare i miei crimini attento a non rimanere senza fiato. con la preparazione la vittoria è inevitabile. Tutto secondo i piani. Ad un uomo con un braccio servono tutte le mani possibili. Le opere sono più importanti degli eroi. Ammirate la forza di Noxus. Vale il suo peso in vite. Un monumento alla vittoria. Abbiamo civilizzato la bestia. Tutti devono inchinarsi a Noxus. La sua forza è nostra. Anche i più feroci trovano la morte. Provo pietà per questo mostro. Un ruggito selvaggio ora silente. Bene più astuti di una bestia. Terminiamo l'assedio. Un posto in meno per nascondersi. Le loro difese crollano. La pietra non è forza. Noxus difende ciò che conquista. che cerchino la speranza nelle macerie. Con gli occhi di un corvo raccolgo informazioni. Ammetto sia più facile che controllare un demone. Non smetto mai di pianificare. di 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 Grazie a tutti.